Nightmare Before Christmas è uno dei capolavori di Tim Burton che più adoro. E fin da quando ero piccolo continuavo a domandarmi una sola cosa, e cioè qual era il vero volto di Jack Skellington? Com'era Jack Skellington quando era ancora vivo? Beh, sono passati tanti anni da allora, da quando ero piccolo così, ma credo sia giunto finalmente il momento di scoprirlo insieme. Prima di tutto oggi è il 25 dicembre, quindi buon Natale! Buon Natale! Cosa vi ha portato Babbo Natale di bello? Tanti bei regali, spero. Nel caso fatemelo sapere qui sotto nei commenti. Inizio facendo una piccola premessa. Da ora in poi tutte le parole che YouTube potrebbe reputare troppo violente per le vostre dolci e sensibili orecchie verranno sostituite con la parola arcobaleno. Giusto per fare un esempio. Zombie, arcobaleno, unghie, arcobaleno, con i gomiti tutti, arcobaleno, sciati e arcobaleno di fino ai piedi. Spero ci siamo intesi. Il video che ho pubblicato un po' di tempo fa in cui andavo a ridisegnare i personaggi di Aladdin in versione non è piaciuto davvero tantissimo. Però, e c'è un però, non andrò a continuare quella serie perché YouTube lo reputa, diciamo, sbagliato e dal contenuto troppo per voi piccole creaturine. Però molti di voi tra i numerosi commentini mi hanno dato degli spunti davvero interessanti, tra cui uno che ha ispirato questo video, e cioè come sarebbero i personaggi di Nightmare Before Christmas se invece di essere fossero vivi. E in questo modo avete celebrato praticamente le mie nozze, perché io adoro la Disney ma ancora di più adoro Tim Burton. In più oggi è Natale, quindi è tutto perfetto. Quindi se siete curiosi di sapere qual è il vero volto di Jack Skellington, allora mettete mi piace e rimanete lì. Per prima cosa andiamo a studiarci le immagini di Jack Skellington e della sua dolce metà Sally. Questo perché naturalmente ci sarebbe impossibile immaginarli da vivi se prima non osservassimo bene com'è il loro aspetto originale. Eccoci qua. Dopo aver fatto shopping salvando tutte le immagini necessarie, beh, non ci resta far altro che iniziare con il nostro disegno. Il nostro obiettivo è fare un disegno molto cute e soprattutto dall'eccessiva romanticosità. Ma io naturalmente non sono un esperto di romanticherie, quindi chiediamo a Frafrog un consiglio che possa ispirarci tutti quanti verso la direzione giusta. Quindi, Francesca? Sì? Mi dici una frase romantica? Il tuo sguardo Il mio sguardo è come quello di... Sì? È in difficoltà? Sì? Come quel ragazzino di Malcolm che fa... Sono stato coinvolto. Non lo so, Francesca, come il suo, quindi? Sì. Ma perché? Cosa c'entra? Se sapete come si chiama il personaggio fatemelo sapere con un commento. Allora, ho fatto un primo disegno abbozzato, ma devo dirvi proprio la verità, ragazzi, non mi piace proprio per niente. A volte capita a volte di fare dei disegni brutti, e questo qua secondo me lo è. È sciapo, è piatto, è cioè, non li ho riportati in vita, sembrano dentro. E quindi prima lezione importantissima: se non siete convinti di un disegno c'è qualcosa che non va, e quindi scartatelo. Cioè facciamo come se questo bozzetto non sia mai esistito e facciamone un altro. Per il prossimo bozzetto ho cercato di rendere un po' più intrigante la scena, e cioè dandogli un aspetto romantico ma anche, diciamo, sensuale. D'altronde Jack e Sally si amano, e visto che sono vivi ora, vorrei dare a questo loro sentimento un po' di calore, diciamo. Ed ecco qui il nostro lineart! Jack Skellington ha finalmente un volto e non ha paura di usarlo. E Sally è finalmente tutta intera. Devo dire che questo disegno è sicuramente molto meglio rispetto all'altro. Qui si riesce a percepire della passione, del calore, il calore della vita e dell'amore che li lega. Ma quindi ora passiamo a uno degli aspetti più importanti, e cioè il colore. E per farlo ci serviranno immagini di rose in fiore per dare un tocco di romanticismo, poi cuori e teschi di persone per dare un tocco Al tutto! E pipistrelli che non li vorreste manco a casa del vostro peggior nemico! Quindi ecco qui la nostra base, che fa schifo. Cioè, è un mix di immagini proprio prese e schiaffate qui senza senso. Ma questa qua naturalmente è solo la base, quindi non vi preoccupate, perché poi tutto questo marasma di immagini totalmente a caso avrà un suo senso. Tutte le domande troveranno risposta. Questo video è un po' come Lost. Andiamo a colorare sopra la nostra immagine per definire meglio i singoli colori. Io ho scelto di fare tutto su un unico layer per ottenere, diciamo, un effetto più pittorico. Praticamente è come se avessi dipinto ma con la tavoletta grafica. E ogni tanto vi consiglio di provare anche voi questa tecnica. Ok, beh, arrivati a questo punto potrei anche decidere di finire il video qui. Cioè, rimanere con questo robo tutto strano, astratto, pittorico, esporlo in una galleria d'arte e aspettare la mia per diventare famoso. Ma credo non sia proprio quello che vogliamo, vero?
vero? Andando nel dettaglio, la nostra sfida si infittisce, perché dobbiamo iniziare a delineare veramente l'aspetto di Jack e Sally da vivi, lavorando soprattutto senza molte delle caratteristiche fisiche che contraddistinguevano i due personaggi, come le parti rattoppate di Sally e l'inconfondibile teschio di Jack, cercando comunque però di preservare il loro carattere e la loro unicità. Stanno resuscitando, ragazzi! Ci stiamo sicuramente avvicinando al risultato finale. Disegnare è un po' come essere miopi, diciamo. All'inizio si parte da qualcosa molto sfocato e indefinito, per poi avvicinandosi mettere a fuoco e andare a definire sempre di più i dettagli. E quindi ora non ci resta far altro che continuare a mettere a fuoco. Approfitto per ringraziare Tim Burton per la collaborazione, naturalmente. Siamo grandissimi amici da tantissimo tempo, praticamente da quando aveva provato a resuscitare il suo cane. Quindi ciao Tim! Questi qua sono tutti i disegni che i ricetti hanno pubblicato su Instagram con l'hashtag per Richard. Ok ragazzi, siamo arrivati a un punto definitivo. Si riesce a trasparire ormai la carica, il sentimento dolce e mozzafiatante che lega queste due anime. Ma ahimè, manca ancora qualcosa. Non sono l'unico a notarlo, vero? L'avete già notato tutti quanti. Vi state prendendo gioco di me dicendo: Richard, non hai finito, manca quel qualcosa, quel dettaglio romantico, quella sensibilità. Ed è proprio per questo che Mr. Body Kun e Miss Body Chan interverranno per sensibilizzarci ed ispirarci attraverso una straordinaria, accurata e passionale simulazione di smancerie. Ciao. Ciao. Vieni qui, bel maschione. Ok, ora siamo finalmente pronti. Quindi andiamo avanti e finiamo il nostro disegno. Andiamo avanti. E finiamo il nostro disegno. Francesca. Oh. Ecco qui Jack e Sally tornati in vita dalla e insieme al loro amore. Tim Burton sarebbe veramente orgoglioso di noi. Oddio, lo sarebbe? Oddio, spero di sì. Se pensate di sì, fatemelo sapere con un mi piace, vi prego, vi prego. Ma per essere sicuri manca solo la prova del 9, cioè l'ultima prova finale. Quindi dobbiamo ucciderli. Ok, beh, sì. Sì, il disegno va bene. Quindi, quale sarà il prossimo personaggio che andremo a ridisegnare? In uno degli scorsi video ho fatto un casino. Ho fatto un errore dicendovi di commentare o di mettere mi piace. In base ai commenti e mi piace avrei deciso, no, cioè ho fatto proprio un casino. Quindi ho deciso di rifare le cose per bene. Quindi, se volete che ridisegni la versione maschile di Princess Mononoke, allora commentate qui sotto con l'hashtag Mononoke sei un figo. Mentre se volete che ridisegni la versione femminile di Sora di Kingdom Hearts, allora commentate qui sotto con l'hashtag Sora sei buona. Mononoke sei un figo, Sora sei buona. Realizzerò il prossimo video in base all'hashtag che vincerà. Detto questo vi lascio il video in cui ho trasformato Ciccio Gamer in Ursula. Sì, lo so, è un po' strano. E se doveste decidere di andarlo a vedere vi lascio con una domanda. Diciamo, una domanda che proprio mi attanaglia. Cioè, secondo voi dovrei trasformare Frafrog in Frollo o nel Gobbo di Notre Dame? Fatemelo sapere con un commento sotto questo video, non sotto questo. Detto questo ragazzi, questo qua è il mio ultimo video del 2017. È Natale, quindi tanti auguri di buon Natale. E ci vedremo sicuramente nel 2018 con tante novità e tanti nuovi video. Mi mancherete!